nella penombra del 1934 l'aria era una splendida rosa color triglia e la foresta, quando mi preparavo ad entrarci, cominciava con un albero dalle foglie fatte di cartine di sigarette. Perché ti attendevo e perché se te ne vieni con me da qualsiasi parte, la tua bocca è volentieri il miello, dal quale riparte continuamente la ruota, azzurra, diffusa e spezzata, che sale a impallidire nella rotaia. Tutti i prodigi si affrettavano a venirmi incontro, uno scoiattolo era venuto ad applicare il suo ventre bianco sul mio cuore. Non so come ci stava, ma la terra era piena di riflessi più profondi di quelli dell'acqua, come se il metallo avesse finalmente scosso il suo guscio e tu, coricata sullo spaventoso mare di pietre dure, roteavi nuda in un gran sole di fuoco d'artificio. Ti vedevo far discendere lentamente dai radiolari le conchiglie stesse del riccio di mare. C'ero, chiedo, scusa, non c'ero già più, avevo alzato la testa perché lo scrigno vivente di velluto bianco mi aveva lasciato ed ero triste, il cielo tra le foglie riluceva feroce e duro come una libellula. Stavo per chiudere gli occhi quando le due parti del bosco che si erano bruscamente divaricate si sono abbattute senza rumore come le due foglie centrali d'un mughetto immenso, d'un fiore capace di contenere tutta la notte. Ero dove mi vedi, nel profumo suonato a tutto spiano, prima che quelle foglie tornassero come ogni giorno alla vita cangiante. Ho avuto il tempo di posare le labbra sulle tue cosce di vetro. Questa era una poesia di André Breton, pubblicata in una traduzione di Giordano Falzoni in Poesie, André Breton, e in Audi 1967. André Breton è stato un poeta importantissimo, saggista, critico d'arte francese, nato nel 1896, morto nel 1966. È stato poeta e teorico del surrealismo, anche se aveva aderito prima al movimento dadaista. Nel 1924, dopo aver rotto i ponti con il dadaismo, fa nascere il surrealismo ed esce il suo primo manifesto, firmato oltre che da Breton, da René Crevel, Robert Desnos, Paul Éluard, Pierre Naville, Benjamin Perret. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixto.